Roberto, ho la mano sul telefono. Adesso faccio il numero e chiamo la polizia. Apri. Mai. Se do un calcio la porta la sfondo, lo sai. Apri, non fare la stupida. Fallo, fallo, così sveglierai i vicini. Stavi più sicuro quando eri in prigione. Qui, se ti vedono, ti linciano. Non accettano qui uno che ha ucciso suo padre. Perfino i cani di tutto il quartiere ti ringheranno contro. Com'è che sei scappato? Che razza di prigione è quella? Nessuno riuscirà mai a tenermi in prigione più di un'ora, nessuno. Apri. Apri! Faresti perdere la pazienza a un mulo. Apri, butto giù la baracca. Che cosa sei venuto a fare? Da dove ti viene questo bisogno di tornare? Io non ti voglio più vedere. Non ti voglio più vedere. Tu non sei più mio figlio. È finita. Per me conti meno di una mosca sulla merda. Oh, Roberto, non avvicinarti. Sono venuto a prendere la mia divisa. La tua che cosa? La mia divisa. Camicia, cachi, pantaloni da combattimento. Quella porcheria di vestito militare. Ma che bisogno hai di quella porcheria di vestito militare? Tu sei pazzo, Roberto. Dovevo capirlo quando eri ancora nella culla. Dovevo buttarti nella spazzatura. Dai, su, sbrigati, portamela qua subito. Ti darò dei soldi. È dei soldi che tu hai bisogno, così poi ti compri tutti gli abiti che vuoi. Non voglio soldi, voglio la mia divisa. E io non voglio, non voglio. Chiamerò i vicini. Voglio la mia divisa! Non gridare, Roberto, non gridare! Tu mi fai paura. Sveglierai vicino. E poi non posso dartela, è impossibile. È sporca, è lurida, non puoi indossarla così. Dammi almeno il tempo di lavarla, asciugarla, stirarla. Me la laverò da solo, la porterò alla lavanderia automatica. Dici delle cose assurde, Roberto. Devi essere completamente fuori di testa. È il posto al mondo che preferisco, è calmo. È tranquillo. Ci sono delle donne. Io me ne frego! Non te la voglio dare. E non avvicinarti, Roberto. Sono ancora in lutto per tuo padre. Vuoi ammazzare anche me adesso? Non aver paura, mamma. Sono sempre stato dolce e gentile con te. Perché dovrei farti paura?